non ci piace ma vabbè mi faccio frescatella ma di solito se me ne rende non c'è pazza per questa fontana e arriviamo a un coppio di croce non vede, vado a bere sul cacchio i vostri cani sono cazzicrapatosi mi piace assai ora prendete il cacchio, questo se ne va perché la fontana non è imparata non c'è la moglie, mi sembra raro vai Carlito, vai, se ne andiamo, che vuoi fare? Carlito ce ne vogliamo andare va bene? andiamo, Carlito, andiamo Carlito, andiamo vieni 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 andiamo andiamo e vieni vieni andiamo